Ovviamente io non vi sto a spiegare nulla del tema del laboratorio dal basso che abbiamo deciso di intitolare Digital Interactive Storytelling, perché abbiamo fatto venire apposta docenti da Londra, come Juliana Rufhus, o da Toronto, Pietro Galliano, da Parigi, da Torino e compagnia bella. Quindi loro sono sicuramente più qualificati di me per dirvi tutto, poi non ci sarebbe stato senso di farli qui se poi lo devo fare io il corso. Quello che vi posso dire però è che abbiamo scelto di intitolare il laboratorio Digital Interactive Storytelling sul tema delle narrazioni digitali interattive e in particolare sul web documentary, perché riteniamo, noi di Altera Studio, che siamo gli organizzatori del laboratorio dal basso, che il web documentary sia, diciamo, il neonato, se vogliamo, l'ultimo nato nella categoria dei prodotti digitali, e che sia, diciamo, un neonato abbastanza vivace, insomma. Quindi vogliamo interrogarci su quali sono le possibilità espressive, le possibilità narrative del web documentary insieme ad alcuni tra i più rinomati autori internazionali. Avrete modo di conoscere noi del team di Altera Studio sia oggi che domani, alcuni già forse li vedete diciamo, sparsi per l'aula, come Ina Giordano, Davide Lemba, Riccardo Cocozza, io che sono Salvo Zavarella. Diciamo che nello spirito dei laboratori dal basso abbiamo cercato di mantenere un'audience che fosse il più possibile variegata, quindi tra voi ci sono giornalisti, esperti di comunicazione, abbiamo aperto, grazie alla collaborazione dell'Università di Bari, il corso anche agli studenti delle scienze dello spettacolo, delle discipline dello spettacolo, di scienze della comunicazione e compagnia bella, e soprattutto diciamo che ci teniamo a ringraziare la Regione Puglia, Arti e i Laboratori dal Basso che hanno finanziato tutto l'evento. Quindi questo è quanto, vi lascio a Juliana Rufhus, che è giornalista investigativa per People and Power, programma di punta di Al Jazeera English, che ha ricevuto numerosi premi internazionali ed è stata anche membro di importanti commissioni di monitoraggio sui diritti umani e compagnia bella. Quindi so che siete ansiosi di ascoltarla. Se mi aiutate per cominciare con un po' di entusiasmo a darle il benvenuto con un applauso, ve la lascio subito. Okay, I think my first question is, I know we have translations, but I'm just wondering how much English do people understand? No, come prima domanda volevo chiedere, è vero che abbiamo l'interprete, però la mia prima domanda in realtà voleva essere quanti di voi conoscono l'inglese o capiscono l'inglese, insomma, quindi la reazione. Okay, so we really rely on translation. Quindi dobbiamo affidarci effettivamente all'interprete. Okay, that's useful for me to know. And just in terms of everybody's... yeah. Just in terms of everybody's background, do we have filmmakers here? Because then I know how to set up the talk. Is it mainly filmmakers? Is it students? Is it people from a commercial background? E quindi volevo capire adesso quanti di voi sono coinvolti nel filmmaking oppure che background avete? Siete studenti, giornalisti, insomma, per capire chi è presente qui adesso. Journalist? Journalist and filmmaker. Io sono laureato in lettere. So, I mean, just to say, you get different sessions, and my session is very much about journalism. I come from a journalist and filmmaker background, so what is very important to me is to look at who the audience is and also how we tell a story. Ora, chiaramente avrete varie sessioni in questi giorni, però per quanto mi riguarda io vengo da un'esperienza giornalistica e quindi guarderemo tutto questo da questo punto di vista, e quindi del filmmaking, della regia e dall'aspetto giornalistico. Because my background is that I tell international stories about human rights violations, about conflict, and about corporate abuses. And these are stories that are strange to many people, so I have to tell them in a way that is interesting to them, because they're often in places where they don't live. So I have to think of how do I tell a story for an audience that doesn't know much about it.
E quindi, per raccontarvi un po' il mio background e quello che andrò a spiegarvi un pochino oggi, la mia sfida principale è quella proprio di riuscire a raccontare alle persone che non hanno questo tipo di background, raccontare luoghi stranieri, le particolarità, le questioni che possiamo avere in ambienti altri, soprattutto per quanto può riguardare le violazioni dei diritti umani, anziché conflitti in generale, o proprio abusi corporativi. Quindi, dovendo raccontare tutto questo a gente che non ha tale conoscenza, devo sempre domandarmi come fare, come interagire, come comunicare. I can't take it for granted that they're interested. I have to make them interested. E non posso prendere per scontato che saranno interessati all'argomento, devo renderli interessati. And as technology is changing and as the behavior of how people consume stories and news is changing, I think there's an even bigger challenge for us as journalists and as storytellers to find ways of getting people interested. E credo che la nostra sfida principale per noi giornalisti o che dobbiamo raccontare storie, visto come sta cambiando anche il mondo della comunicazione, è proprio quella la sfida, riuscire a capire come interagire col pubblico, come interessarli, come coinvolgerli. I actually forgot to say one thing. What I would very much like is if people have got questions and if anything isn't clear, just raise your hand and ask, because it's much better than me just sitting here and talking. So, you know, give us feedback. Avevo dimenticato di dire una cosa, in effetti. Comunque, se avete domande anche durante la sessione, mentre sto parlando, alzate la mano, intervenite, ponete domande tranquillamente, rendiamo la cosa più interattiva, insomma, non fatevi problemi. Yeah, we can't talk about interactive media and then, you know, have non possiamo parlare di media interattivi e poi restiamo tutti qui zitti e non interveniamo. So, yeah, I mean, Ivan put my website up, and you know, we can send out a document with the links afterwards that you can have a look, not just at. I mean, that's in Palestine. Actually, if you go down. Qui vedete il mio sito, qui ero in Palestina. The one in Cambodia was an investigation, an undercover investigation into orphanages, into abuses. Mentre l'intervento lì in Cambogia era un'indagine negli orfanatrofi, abusi che avvenivano in orfanatrofi. Then Sierra Leone, we will hear about a lot this afternoon. It was an investigation into illegal fishing. E poi Sierra Leone, lo vedremo questo pomeriggio, era un'investigazione nella pesca illegale. And the Nigerian connection, I don't know if it's interesting to you, but it was about the sex trafficking of women between Nigeria and Italy. So we made one film in Castel Volturno where we looked at the Nigerian mafia. And then we made another film in Nigeria, so that we were telling 2 times 25 minutes about sex trafficking, both sides of the journey. Mentre quest'altro era un'indagine svolta prevalentemente in Nigeria, comunque riguardava il traffico sessuale tra Nigeria e Italia, quindi abbiamo fatto 25 filmati in Castelvolturno, 25 minuti di filmato in Castelvolturno e poi abbiamo fatto altrettanto in Nigeria, e quindi c'è questa interazione tra i due luoghi. So my challenge is how do I get people interested in this, and specifically in a changing media environment. What is happening is that now there is some research from the States, and in October last year, it was, you know, the researchers found that 53% of all news consumers now get their news consumption online. They don't go anymore to television or to newspapers, they get it online, but most of them still go to traditional sources. So whether it's, you know, here Repubblica or whatever, the BBC or whatever it may be. Quindi, essendo la sfida appunto quella di capire come interagire col pubblico, come invogliarli a rifarsi alle notizie, facendo un'indagine si è visto, una ricerca negli Stati Uniti ha rilevato che ancora il 50% della gente va ricercando le notizie sostanzialmente online, sul web, anche se c'è ancora una fetta che si riferisce ancora alla televisione, ai telegiornali, però la stragrande maggioranza va ricercando appunto le notizie online. And what's even more important, if you look at news consumers who are younger than 30 years, they actually get 1/3
of their news consumption from social media. So they don't even go to a newspaper website or a TV website. They actually look at their friends' feeds, social media feeds, whether it's Facebook or whatever, it may be Twitter. So they don't go to traditional media outlets anymore. They use social media. E quindi la cosa ancora più interessante è stata rilevare che gli utenti sotto i 30 anni si rivolgono prevalentemente, per un terzo, almeno il 33%, ai social media, quindi non si rivolgono neanche poi a giornali online o quant'altro, ma direttamente su Facebook, Twitter, quindi quello che anche gli amici stanno postando prevalentemente. So I say this because the question is, why should an established investigative news journalist like me even think about interactive documentary and web documentary? And I think it is because the behavior of news consumers is changing, so that if we don't react to that as journalists, as storytellers, we're missing our audience. E quindi torno a porre la domanda, no? E mostrarvi anche perché una persona, una giornalista investigativa affermata come me, anche a livello internazionale, si pone questo problema, no? Come rivolgerci agli utenti. E credo che se non ci poniamo questa domanda come giornalista o storytellers abbiamo un problema, perché non riusciamo ad interagire poi con la gente là fuori che si rivolge o va a fare ricerche in un certo modo. Quindi dobbiamo porci questa domanda. So we have to get into these social media feeds somehow to have an audience, and we have to react to the fact that non-traditional media outlets are becoming more important, and we have to react to the fact that people want to be more interactive. They want to interact with the news stories, they don't just want to consume. E quindi dobbiamo anche iniziare a comprendere, ad accettare il fatto che i social media hanno un'importanza oggi come oggi, che non riusciamo a comunicare solo ed esclusivamente con i metodi tradizionali, e dobbiamo iniziare a aprirci a questo nuovo modo di comunicare. So just as one example, I don't know how many people here know Avaz. Non so quanti di voi conoscono Avaz. Okay, so what's interesting about that is that what Avaz is doing as of, I think they announced it last year, they are actually now sending out a newsletter. They're a campaign organization, they put petitions, but for me this is a really classic example on how news consumption is changing. So a lot of younger audiences will actually subscribe to their petition. They say they have 16 million people who get their emails. So people now get their news from this. Lo trovo estremamente interessante in realtà, perché da circa l'anno scorso, insomma, Vaz sta riuscendo a raggiungere un gran numero di utenti in realtà, giovanissimi, e pare che ci siano addirittura 16 milioni di iscritti fondamentalmente, e che quindi si rivolgono direttamente a questo sito per ricevere tutte le notizie di cui hanno più interesse. And I mean, it's a real challenge for us. 16 million subscribers, that's a serious challenge to a news organization. Plus what Avaz does, and I think this is why they're so popular, a lot of news organizations are seen as negative because you get a story and then you get depressed about it. What Avaz does is they give the opportunity and maybe the illusion to do something about it at the end. You can click and you can sign a petition and you can make a difference. E credo che la cosa anche interessante di Vaz, voglio dire, comunque è una sfida enorme se si pensa che ci sono 16 milioni di iscritti, quindi stiamo parlando di un numero importante, e la cosa forse stimolante è pensare che in genere quando ci si rivolge, si legge una notizia, si tende poi ad avere quella forma poi deprimente, no? Qualcosa che ci abbatte, la notizia è deprimente, e sembra che non ci siano vie d'uscita, eccetera. Invece la particolarità di Avaz è la possibilità poi di fare dei commenti, di cercare di dare proposte, e l'idea alla fine è questa illusione che si possa fare la differenza nel proprio mondo, e quindi c'è questa forma di firmare anche una petizione per poter attuare cambiamenti, e quindi questa forma di interattività in qualche modo interviene. So, you know, as a conventional news journalist, I may question their neutrality. Personally, I don't really think it's real activism just to click on something.
But it works. So again, it's a challenge for me. Quindi come giornalista tradizionale ovviamente faccio un po' fatica a pensare che un sistema come questo possa anche avere una sua neutralità, è un po' difficile, oppure che possa avere sia realmente attivista, no? Il fatto di fare solo click non ti rende necessariamente un attivista, quindi per me è una grande sfida anche cercare di comprendere questo metodo di comunicazione. So what people are now saying when they're looking at news consumption is that the value of content has dropped because there is so much content out there now. Everybody's drowning in content. But the value of attention has risen, so it's much harder to get people to look at your stuff. That's what we have to react to. Quindi ciò a cui dobbiamo reagire, ciò che adesso stiamo vedendo, è che a livello giornalistico il valore del contenuto fondamentalmente si sta venendo a perdere drasticamente. Allo stesso tempo però si è innalzato il valore dell'attenzione, c'è molta più attenzione rispetto alle notizie che vengono date. Okay, so that's sort of trying to answer the question why somebody like me and why maybe you should even look at interactive media and web documentary. E questo sempre nel tentativo di cercare di rispondere perché una persona come me o anche voi debbano iniziare ad interessarsi al web documentary oppure a questa forma interattiva di comunicazione. Perché dovremmo rivolgerci a questi metodi? And well, any reactions? Yeah. In what sense the attention has risen? Attention, the value of attention has risen. So, so you have a lot more content, but because you have so much, so if you are a news provider, you have to compete with a lot of other news providers on the internet. You don't, when I grew up, there were 3 channels on German television, so it was very easy. But now you have this broad spectrum of news providers, so we are chasing our audience. We can't expect them to come to us. Un tempo c'erano 2 o 3 fornitori magari, no, che davano le notizie. Adesso chiaramente le notizie ci sono una quantità innumerevole fondamentalmente, quindi di contenuti ce ne sono tanti in giro, tanto, però a livello di valore di quel contenuto questo può essere messo in discussione. Allo stesso tempo è aumentata però l'attenzione, quindi c'è interesse, c'è curiosità, però c'è una gran quantità di informazioni. Quindi si può dire che la competizione tra i diversi outlet, tra i diversi media è per ottenere l'attenzione, cioè non si parla neanche di... Yeah, absolutely. It's like television, you're competing basically for audience. But also really to retain an audience, I think this is really crucial. If you think about, when there were a few television channels, when people used to zap through the programs, they would watch everything for about 3-4 minutes and decide whether they like it, they would go somewhere else, and that was slow. Now on the internet people click, and the time that, if we don't get it right, that they spent on our film, on our interactive story, whatever, is seconds. È vero tutto questo, è vero anche il fatto però che c'era un tempo in cui magari c'erano 2 o 3 canali e quando lo spettatore faceva il suo zapping poteva restare sullo stesso canale almeno quei 2 o 3 minuti mentre cercava il programma da seguire, quindi c'era la possibilità di comunicare in qualche modo. Oggi come oggi, soprattutto su internet, è un click, è un attimo, quindi non c'è neanche il fermarsi quei 2 o 3 minuti a guardare un video, a leggere una notizia. Quindi la questione anche sta molto nel fatto di riuscire a mantenere, a conservare quel rapporto con il consumatore, quindi non solo l'interagire e l'entrare in comunicazione, ma riuscire a mantenerlo. I'm going to ask this in English. What would you say is the key? You said your challenge is to find ways to get people's attention. So what would you say is the key aspect in achieving that? And if that key aspect is changed by the media landscape, do we have a different mechanism in achieving that in a web documentary rather than a linear documentary?
No, good question. Translated. I tell you what, I think it's okay without translation because I'll just give the answer and it'll be clear. Right. If that's okay. So, if you want to say, fine. yeah. So actually, I think what I'm hoping to do is during the day with examples, look at different ways how people have met two fundamental challenges. One is how to get attention, and the second one, how to retain attention, because this is the other fundamental problem. How do you stop people from leaving your story, your report? So that's exactly where it's at, and I hope as we go through the examples throughout the day, we look at different ways how people get attention and how they keep it. È il motivo per cui siamo qui fondamentalmente oggi, quindi nell'arco della giornata sono due le sfide che andremo a vedere effettivamente. Innanzitutto dicevo come attirare l'attenzione delle persone e poi allo stesso tempo come mantenere quell'attenzione, come trattenere le persone sulla notizia che stiamo dando, e quindi nell'arco della giornata cercheremo di rispondere a questa domanda con i vari interventi. And I feel that at this stage, to me, it feels like, you know, in a similar phase, like when they invented the first cars. The first cars were really clunky, they were ugly, they were driving really slow, they were driving as slow as people were walking. But it was a phase where people were experimenting and they were trying to find the best motor vehicles. And if you look at some of those cars now, they look really silly and not very elegant. But this phase is very important because the good and the bad examples will decide on what's going to be on the internet in 10 years' time. Un po' mi piace fare un raffronto come quando si sono iniziate a inventare le prime automobili, no? Quindi se pensiamo alle prime automobili, oggi ci viene un po' da ridere perché erano magari più piccoline, andavano a passo d'uomo addirittura, quindi ce le immaginiamo ancora un po' ridicole rispetto a quello che abbiamo oggi. La stessa cosa lo ritroviamo su internet, al momento possiamo avere, è una fase estremamente importante questa, dove abbiamo esempi di cose positive, cose meno positive, che però andranno a determinare quello che avremo in futuro, che in realtà si svilupperà poi nel tempo. So it's a really good time to get into it. It's exciting, it's difficult, you know, everybody makes a lot of mistakes. Quindi è una fase interessante perché è difficile, tanti commettono anche molti errori, però è una fase, è quella entusiasmante dove si sta andando alla scoperta e quindi c'è l'entusiasmo nel fare quello che stiamo facendo. And the other thing that I hope will become clearer during the day is, personally I believe that investigative journalism lends itself for interactive storytelling, and again hopefully through examples we'll get to it. I think investigative stories are like crime stories, so they have a narrative that draws people in because you really want to know what's happening next because you're investigating something. Quindi credo che il giornalismo investigativo in realtà sia qualcosa che tende ad attirare molto le persone, in quanto si entra proprio anche in quello che può essere il concetto del crimine, del racconto, della storia, e se riesci a catturare l'attenzione del lettore, in realtà c'è questo desiderio poi di andare a scoprire che cosa sta avvenendo, che cosa accadrà dopo. Quindi è tipico, cioè è qualcosa che veramente può funzionare all'interno di un documentario interattivo. You have to collect evidence and you have to prove things, otherwise your lawyer will stop you from publishing your story. And this collection of evidence is very useful in interactive storytelling in something called gamification, which I will explain later. Oltretutto il fatto di dover raccogliere le prove, dimostrare anche la veridicità delle prove raccolte è anche un altro aspetto che si addice molto al storytelling interattivo e che poi vedremo più avanti anche in tutte le sue sfaccettature. And then thirdly, in investigations, you also have a lot of extra content, documents or, you know, evidence. And in traditional news journalism, you very rarely share the original sources with the news consumer. I mean, I'm saying news, but I absolutely include documentary. And because of the way web projects are structured, you can actually share all your original sources, documents, clips, whatever you have,
with the consumer, with the user. E in questo caso, anche parlando del giornalismo investigativo in ambito interattivo, la cosa particolare rispetto al giornalismo tradizionale è che qui andiamo anche a condividere i documenti ritrovati, le fonti specifiche, quindi c'è anche in questo un'interazione che non c'era nel giornalismo tradizionale. So, I mean, just in summary, I think the reason why investigative journalism is good for interactive projects is a dramatic narrative that leads towards a discovery, the collection of evidence which can be made interactive, and being able to put up extra content. E quindi, giusto per riassumere il senso di quello che stiamo dicendo, il motivo per cui ritengo che il giornalismo investigativo effettivamente si presta molto bene ad uno storytelling interattivo è innanzitutto perché abbiamo detto per la forma della narrazione che tende proprio ad avvincere il consumatore, il fatto che le prove raccolte possono essere poi comunicate, ci possa essere questa interazione con le prove raccolte e perché si può provvedere, si può fornire anche un contenuto, un maggiore contenuto di quello che è delle prove raccolte, quindi c'è la possibilità di fornire maggiori informazioni. So basically what I want to do this morning is look at what's happened in web documentaries over the last 5 years, because I think that's literally how old this is, the good stuff. So if I'm saying the first generation, I actually mean something that's only 4 years old. E quindi quello che vogliamo fare stamattina è andare a vedere i web documentaries, però che in realtà esiste da circa 5 anni, no? Non è tanto, quindi anche quando dirò quelli della prima generazione, in realtà stiamo parlando di questi ultimi 4-5 anni, quindi è una storia molto recente. Okay, great. So this is and what's interesting is you have 2 or 3 broadcasters that have really tried to make this their thing, to own it. You have Altera television, which is German-French, and you have Canadian television that have put a lot of money into interactive projects because they have strategically decided that they want to be the people who first own this ground. So you're lucky over the following days to have the Canadians here. E quindi coloro che si sono adoperati maggiormente in questa forma di comunicazione sono abbiamo Arte, che poi è una utenza tedesca e francese, e anche i canadesi sono molto coinvolti, quindi sarete molto fortunati anche nei prossimi giorni ad avere relatori canadesi qui, che poi sono stati tra i primi a promuovere questa forma di comunicazione. And this is sort of one of Altera's early projects. It's basically Gaza and Serot. It's obviously Palestinian life contrasted with Israeli life. Quindi quello che vedete qui è una delle prime produzioni di Arte, dove si mettono in contrapposizione la vita in Palestina di contro a quella in Israele. So the question is, now that we have interactive storytelling, everything is about giving the consumer a choice of how to access this story. E quindi, visto che parliamo di storytelling interattivo, fondamentalmente che cos'è che si pone al consumatore? Si pone la possibilità, o meglio la domanda di come vuole interagire con il racconto. So the classic ways of doing it is time, faces, which is characters or people's stories, geographically by maps, and then topics by content. E quindi si può mettere il consumatore sostanzialmente nella possibilità di scegliere come interagire con la storia, andando a vedere il tempo, quindi il momento in cui la storia avviene, anziché i volti e quindi i personaggi, anziché le mappe, quindi l'ambientazione geografica, o gli argomenti nello specifico. So basically, I mean, this is obvious. This is the map, and you have the Palestinian side and the Israeli side, and you can choose on the map which region you want to look at.
E quindi, not just Israel or Palestine, but within that, which stories? E quindi decidendo di scegliere appunto l'aspetto geografico possiamo scegliere le cartine, abbiamo qui appunto la mappa della Palestina e di Israele, ma non solo vediamo Palestina e Israele così nel loro contesto generale, ma si può proprio fare una scelta, andare a vedere nello specifico città all'interno di ciascuna cartina. And this is kind of the first idea that everybody had, I mean, including us. You know, I have new material, we put it on a map, and the viewer can go and click in whichever region they're interested. E questa è un'idea che bene o male abbiamo avuto tutti inizialmente, no? Lavorando in questo settore. Basta mettere su una cartina, mettere le varie località e così l'utente va a vedere la zona che più gli interessa. Un'idea abbastanza generica questa. And then secondly, if you click on faces, so these are all the different characters, each kind of slice. The characters on the Palestinian side, the characters on the Israeli side, and you can click on these things and get the story from a particular character. E così allo stesso modo, andando a vedere i volti, i personaggi, possiamo avere di nuovo il lato della Palestina e dall'altra parte l'Israele, e poi andando a cliccare su un volto specifico si va a sentire la storia di un personaggio specifico. And then you have the other idea that everybody else has, which is time. And I think this is the timeline, yeah? Is it? I think. Or can you click on time? Okay. So in terms of organizing the information, you can organize it by place, you can organize it by character, and by time. Yeah. So people can click on wherever in time they want to go. E quindi l'altra caratteristica abbastanza comune che tutti hanno avuto come idea è quella appunto di organizzare la storia in base al tempo, al momento nella storia, nel tempo in cui l'evento è accaduto, quindi basta poi andare a cliccare sul momento specifico che si vuole andare a vedere. And topics, which is kind of obvious. Gli argomenti ovviamente piuttosto ovvio, anche qui. I mean, you can see it, you know, music, youth, whatever. Musica, gioventù e così via, insomma, è abbastanza scontato. So the idea is you want to give the consumer more choice in how they access the stories, and these are the four classic ways of dividing up how you can provide that choice. E quindi questa è l'idea, appunto, si vuole dare all'utente, alla possibilità al consumatore, la possibilità di scegliere, no, come interagire con la storia, e questi sono i punti classici che si tendono a organizzare. Okay, so and here we oh, great, I've preloaded it, this is excellent. Okay, I was actually going to show you a problem. So Altera did this incredibly well as a broadcaster, very early, same about the Canadians. And this is the Australians who then decided, oh my God, we have to do an interactive project too, and they started throwing lots and lots of money at making their landmark project. Allora, volevo mostrarvi quest'altro aspetto proprio per evidenziare delle differenze, perché abbiamo visto come Arte, quindi francesi, tedeschi, anche canadesi, hanno iniziato il progetto anche fatto in maniera molto bene, in maniera molto ordinata. Poi gli australiani si sono svegliati un bel giorno e hanno detto, beh, dobbiamo iniziare anche noi a comunicare in questo modo, e hanno iniziato anche a investire molti soldi nel progetto, ed ecco che cosa è venuto fuori. So this project is set in an Australian city that I can't remember, but it's basically about the Aboriginal community, and it is defined by geography. It is the story of one particular settlement of Aboriginal people in, I don't know, Melbourne or somewhere. Non ricordo precisamente la città, insomma, però è stato organizzato questo sito per poter comunicare maggiormente la situazione di una comunità specifica di aborigeni in Australia. Okay, so what I want to show is how they are still doing the same thing, place, time, people. Well, they don't do topic. Well, they actually do topics. But how they've changed the technology, this is much newer. So one thing that's interesting is you have 360 degree. Can you just spin around? You can actually. Sì, si può andare, ecco.
Si può girare proprio a 360 gradi, ecco, vedete come è cambiata l'interattività, perché poi si rimane sempre con i 4 punti principali, no? Quindi i personaggi, il luogo, le mappe e quant'altro. Però si riesce a fare questo giro a 360 gradi. So you can see what I mean. They really decided to spend some money to look good. Quindi si vede come hanno deciso di investire molto proprio per avere un'interfaccia più They also have this pretty cool thing if you click on daytime. Anche questo è proprio... You can actually, so now, before it was night, now you see the same thing Prima again. era notte, cliccando lì diventa giorno, quindi si ha anche questo modo di vederlo sotto un punto di vista diverso. And then, I don't think we have to click, but obviously if you click on the names, you know, you get videos of people. E poi chiaramente se si clicca sui nomi, poi si possono vedere i video. Yeah, I'm trying to actually to see how, sorry, because you can also get into, there is a timeline. Try and click the block. I'm trying to think you can get into the timeline. Okay, so some of the things aren't entirely intuitive, but what I'm looking for is the way they've arranged the clips, the chronology. You can get a list of clips. In effetti non è particolarmente intuitivo se si va a vedere, però ci okay, dovrebbe essere look, un you'll modo. get the links, but basically what I wanted to show with this one, I mean, they should really have a place somewhere where you can go to the time straight away. Sarebbe migliore chiaramente se ci fosse la possibilità di andare direttamente sulle varie caratteristiche, no? Cioè non è immediato, non si riesce a intuire. Okay, so you just have to believe. Yeah. Però questo è. Basically, you just have to believe me that if you start playing it, there is a section where you can get into the timeline. So you have historical clips that explain Aboriginal history from the 60s until the present. Quindi c'è la possibilità, una volta entrati effettivamente nella pagina, di trovare poi la timeline dove si può addirittura poi vedere proprio la storia anche aborigena dagli anni 60 a oggi e quant'altro, quindi diventa più interattivo. And I mean, also the reason why I have gone straight to this page is you will see when you go to this project, it takes a super long time to load. I mean, ok. È un altro motivo per cui ho voluto mostrarvi queste pagine, perché effettivamente comunque è piuttosto pesante, quindi richiede anche molto tempo poi per caricarla. And this afternoon with Ivan we'll speak a bit more about technology, but basically when you go on this and you realize how long this takes to load, for me, I'm already gone. Il problema è proprio questo, siccome richiede troppo tempo per caricare, per quanto mi riguarda io a quel punto basta, cambio pagina, neanche mi soffermo più. And do you want to go to high rise? And the next clip is a project called High Rise, which comes again from the Canadian Film Board. It's another project where they have thrown a lot of money onto screen. È un altro progetto canadese, è questo che andiamo a vedere adesso, High Rise, un progetto in cui sono stati investiti anche qui grandi cifre. Their idea is that you have tower blocks, high rises in every place in the world. Is that you have what? Sorry? Tower blocks, high-rise blocks, like skyscrapers, where people, but the ones not for offices, where people live. Ok, quindi l'idea qui in high rise è che ci sono i grattacieli, sostanzialmente. Yeah, if you go on to explore. And what they've done, they've filmed in high rises around the world, in Mumbai, in Canada, and they want to contrast the experience of people living in different parts of the world in very similar buildings. E quindi l'idea del progetto è quello di mettere a confronto persone che abitano in grattacieli in varie parti del mondo e quindi confrontare le loro realtà.
So basically you can just click on it. All of these are, the idea is out of my window, that by going into a window you get into somebody's living room. Quindi entrando nelle varie finestre si entra nei salotti delle persone. And you have the map, so going back to it you can choose geographically around the world. E anche qui c'è la cartina, quindi poi cliccando nei punti specifici possiamo visitare varie parti del mondo. We can see it properly, but because the resolution of the projector is low, but in the down part... Do you just want to say it in Italian? Because I know. Non lo vediamo bene perché la risoluzione del proiettore è molto bassa, però diciamo anche qui si evidenzia la stessa componente strutturale, cioè noi abbiamo una divisione tematica di vari reportage legati alle parti geografiche del corpo centrale della page. La mappa nella parte superiore a ciascun punto geolocalizzato è associato, qui sotto vediamo un personaggio, quindi abbiamo anche qui in una veste diversa sempre lo stesso tipo di struttura. E non ci sono italiani? Non ci sono italiani? Non ci siamo. Write to them and complain. And can you just go down, because I think the characters... Yeah. Ah. No, I was you were saying... explaining to them that we have characters, if I explain to them, we have a load of vertical resolution with the projectors. Okay. Can we click on one to see... Yeah. Okay, so we're in Amsterdam now, and these guys too have used 360-degree video. So Anche qui abbiamo un video a 360 gradi. And the resolution is not great, but you can see that they've done it in quite an abstract collage kind of way. E la risoluzione non è ottima, però possiamo vedere come c'è questa forma di collage praticamente un po' astratto. So they're getting, they're playing somewhere between art and documentary. E quindi si gioca un po' sulla linea dell'arte insieme al documentario. And then obviously by clicking, you get more information about the characters and the lives of the people in the high rises. E poi appunto cliccando sui personaggi poi si hanno ulteriori dettagli sulla vita e quant'altro. Okay, so we have maps, we have characters. Qui abbiamo detto le mappe, i personaggi. I think we've got time somewhere as well, but sticking with that theme. Do you want to go to Bear 71? So these are all flagship projects that I'm running through at the moment. These are the projects that received a lot of money, where people really wanted to make an impression. Like the most, if you look at webdocs interactive projects, these are the ones that everybody knows in the industry. Quindi questi sono praticamente i progetti principi, quelli principali che hanno un po' dato il via al tutto, i progetti in cui si sono investiti grandi cifre, come dicevo, di denaro, e quindi i progetti che un po' tutti conoscono poi fondamentalmente. And here's another one, Canada again, which is called Bear 71. Questo è un progetto canadese, si chiama Bear 71. Actually, I'm just hearing the sound. What we haven't heard is that a lot of these projects have got specifically composed music. So, for example, in High Rise, they have even made the soundtrack a feature. You can search through it just by music. E quindi un'altra caratteristica, un'altra componente è quella musicale, cosa che non abbiamo visto in High Rise per esempio, però ci sono proprio musiche scritte appositamente per il progetto, e poi in base a quello che vai ricercando, cliccando, abbiamo le varie caratteristiche anche lì. So it's expensive. You need a budget to pay people to do all of that. E quindi chiaramente è piuttosto costoso. They don't say. And you should ask the Canadians when they come over the next day. Quando vengono i canadesi chiedeteglielo, perché non sono molto propensi a dirlo. I mean, but I think hundreds of thousands. But ask them, I would imagine $300,000 easy. $300,000, quindi $300,000
quasi sicuramente, non lo so di preciso, chiedete a loro, però stiamo parlando di cifre importanti. I mean, I think it's crazy. This afternoon we will speak a lot more about our project, which was very cheap in comparison. Questo pomeriggio parleremo del nostro progetto, che in confronto in realtà era piuttosto economico. And I think that's really important, because there is no point doing workshops and then just, you know, showing examples that are made by a small group of people who know each other well and who have access to hundreds of thousands of pounds. I think the important thing about all of this is to empower people to make their own projects and to think about collaboration and cheaper ways. Ed è anche questo che era importante sottolineare oggi. Credo che l'importanza di questo laboratorio anche o del nostro workshop è quello di incoraggiare un po' tutti a potersi avvicinare a questa realtà, che non sia qualcosa che debba per forza costare, no, cifre esorbitanti, invece deve essere qualcosa di incoraggiante che si può realizzare anche con cifre minimali. And I'll speak about that, or we'll speak about that more this afternoon, you know, how you can try and do things more cheaply, because I think neither I nor you are going to get £300,000. E ne parleremo poi questo pomeriggio, perché appunto non credo che né noi né voi chiaramente potremmo avere cifre di quella portata, insomma, però vedrete questo pomeriggio che si può realizzare con cifre più contenute. So this is another Canadian television flagship project. And it's basically following the story of a bear in a Canadian national park. E quindi questo è un progetto canadese, l'aspetto principale è seguire la storia di questo orso che vive nel parco nazionale canadese. So the bear gets injected with, I think, a geotagging system so that the scientists can follow it. E quindi hanno immesso, no, nell'orso un sistema di riconoscimento per poterlo seguire nelle varie parti del parco. And then you have this interactive map, the journey of the bear. And I'm actually going to let Ivan explain it a little bit more, because I'm fairly confused by this project quite often, and Ivan has got a better handle on it than me. Siccome questo è un progetto che tende, insomma, un po' a confondermi, adesso lascio la parola a Ivano che vi spiegherà. Allora, questo progetto è veramente dal lato completamente opposto a quello di una narrazione interattiva, nel senso che questo è un progetto che è al 100% esplorativo. Questo progetto è al 100% esplorativo. Allora, fondamentalmente dal punto di vista, diciamo, della sua struttura funziona in questo modo. C'è un parco nazionale canadese, questo parco nazionale canadese evidentemente funziona e quindi loro hanno provvisto tutta una serie di animali per il loro monitoraggio di radiocollari che monitorano la posizione degli animali in tempo reale, ed hanno piazzato all'interno del parco tutta una serie di videocamere. Quindi quello che noi stiamo vedendo fondamentalmente è una forma sperimentale e radicale di sito internet di questo parco nazionale. Questo sito internet funziona in questo modo: noi abbiamo una mappa molto virtuale che riprende, diciamo, la geografia, fra l'altro è esplorabile, potete cambiare anche l'orientamento, riprende l'altimetria, eccetera eccetera, nella quale noi seguiamo gli animali nella effettiva posizione nella quale gli animali sono in questo preciso momento. Associato a ciascun animale, se clicchiamo vediamo lì, vediamo per esempio un'alce, se clicchiamo sull'alce avremo una serie di video, una serie di contenuti, diciamo, che ci parlano dell'animale in generale e dell'animale specifico, e poi dei video che sono stati automaticamente ripresi dalle telecamere che sono state piazzate all'interno del parco, ciascuna volta in cui l'animale, insomma, passava lì di fronte alla telecamera. So for me, this is an example of a webdoc that is actually led by technological innovation. Quindi questo per me è un esempio di documentario sul web che è guidato proprio da questa innovazione tecnologica. It's not led by storytelling or by a narrative. Quindi il punto di partenza non è lo storytelling né la narrativa dietro al sito. But what they have done is it's actually the voiceover
is the voice of the bear. So it's a first-person story from the bear's point of view. E quindi il voice-over che sentite in realtà rappresenta, è come se fosse l'orso a parlare, ok? Quindi è l'orso che parla in prima persona. So the bear tells its encounters with human beings and about the shrinking livelihood. E quindi l'orso parla dei suoi incontri con gli esseri umani e dell'ambiente in cui vive. And whilst I talk, could you bring up Prison Valley and go 2 minutes into the trailer? So there is a whole question, there's a lot of difference with traditional filmmaking. So, for example, when we looked at High Rise and at The Block, there is no voiceover whatsoever, you only hear from the people. Quindi ci sono delle differenze chiaramente nel filmmaking. Quando abbiamo visto per esempio High Rise non c'era il voiceover, si andava direttamente a cliccare sul personaggio che poi si raccontava. It's much closer to observational filmmaking. E quindi è più vicino ad un filmmaking più osservativo, che va ad osservare. And you will find, or at least, yeah, no, I think it's true, in most web documentaries or interactive projects, people choose not to have voiceover because the aspiration... Can you turn the sound down a little bit? The sound? In most web documentaries, people decide not to have a narrator or voiceover because the whole idea is to have an immersive experience to allow the viewer to explore. And if you have an external narrator, that would get in the way of the experience. E quindi in genere quando si fanno i web documentaries si cerca, la preferenza è quella di non avere un voiceover, perché in qualche modo non permette un'esperienza totale di quello che si sta cercando, quindi normalmente si cerca di evitare. And the whole idea again with web documentaries is to become increasingly immersive, to give the viewer, more than traditional television, to always give the viewer an idea of that they're in the place and that it is their choice who they talk to. E quindi l'idea dei web documentaries è proprio quello di dare la possibilità all'utente di non avere quella sensazione che sta guardando la televisione, ma di essere interattivo, che sta entrando nella storia, che sta facendo proprio un'esperienza personale in quello che sta vedendo. You're still working on it, yeah? Okay, right. Just, yeah, pause it maybe if you get to 2 minutes. The other thing actually that I should have said, another thing, maybe a fourth thing that people are trying to do in web documentaries, which makes it very different, is to have viewer participation. So, for example, with Bear 71, you can switch on your webcam, and whilst you're watching the bear, you can be watched by other people who are watching the webdoc. Quindi, visto che l'idea è di rendere l'utente più partecipe nel web documentary, quello per esempio che fanno in Bear 71 è che mentre stai guardando la storia dell'orso, quindi vedi dove si trova in quel momento eccetera, puoi anche accendere la tua webcam e gli altri ti vedono mentre stai guardando l'orso. Yeah. Altri utenti, ci si vede tutti. Sì. Yeah. So qual è la finalità di questa? What would be the purpose for this kind of interaction? I don't really get it either. In realtà non lo capisco neanche io, sinceramente. And I think this is where we're going back maybe to this is where we're going back to being at the really early phase of all of this. People are trying all sorts of ways to start interacting with their audience. And I think some of it works, or it works for some people, but not for others.
and I'll run through some more ways in which people are trying to do it, but I think this is where everybody's experimenting. E credo che fondamentalmente ha a che fare con quello che stavamo dicendo prima, no? Siccome siamo veramente in una fase iniziale e si sta sperimentando un po' di tutto, c'è anche questo fondamentalmente. Poi per alcuni funziona, per altri no, c'è un po' di tutto in questo momento. Però posso testimoniare che funziona. I can say that it works. L'ho visto, I've seen it, and it makes effort. Yeah. Viewing webcam here. And I think people's tastes are different. E credo che i gusti siano, no? Sei immerso nel suono, sei dentro questo bosco. Because you're actually immersed in the woods. Controlleremo un po' l'impatto della We'll try it when we're Yeah, I mean, and I think this is, you know, for me, Bear 71 is really led by technology and by pushing the boundaries of what is possible to do, but they're doing this at the expense of a narrative. Now, I'm a person that likes a good narrative, which is why I like investigations and so on, but the important thing is that different people are looking at different ways and experimenting. Nel caso di Bear 71 abbiamo detto sicuramente stanno spingendo molto di più sull'innovazione tecnologica e quindi c'è questo di base. Chiaramente come giornalista investigativa io vado più sulla narrazione, su quello che è un altro tipo di comunicazione, quindi torniamo a dire è anche una questione molto personale, un gusto personale. Yeah. Quindi è diventato un progetto artistico che gira per i musei, il Bear 71. Yeah. And there are other really kind of much simpler classic ways of getting people in. You know, you'll see, hopefully in the examples, otherwise, well, you'll see it this afternoon with us. People get asked to sign in via Facebook, via Twitter, so, you know, that you become part of it and that you can immediately upload on your Facebook, that you're looking at something, you share it with your friends. Chiaramente poi subentrano i modi anche più semplici per poter interagire in questo modo, quindi che ne so, condividerlo sulla pagina Facebook, Twitter, quindi condividerlo con gli amici, quindi diventa sempre una comunicazione molto immediata, molto semplice. So it means that it feels a bit more interactive, but it also means allows the makers to get into the social media feeds. E quindi permette anche poi ai filmmaker di entrare nei feed sociali sostanzialmente, quindi rimane semplice, dà la possibilità a noi di essere interattivi, però allo stesso tempo loro entrano nei feed sociali. I think, but you have to check that, I think High-Rise allows you to upload your own video about where you live. I'm not quite sure. Non sono certa, ma credo anche che High-Rise ti permetta di caricare il tuo video personale su dove vivi, quindi in quel modo diventi interattivo perché carichi il tuo stesso video. Però in realtà pare che non funzioni un granché perché in pochi tendono poi a caricare il proprio contenuto personale. And I think this is a really important question that we need to come back throughout the day at all times. Why are we giving our audience choice? Why are we giving our audience the opportunity to interact? If we do it, is it meaningful? Quindi le domande a cui credo dovremo tornare più volte nell'arco della giornata sono proprio queste. Perché stiamo dando una scelta all'utente? Qual è il nostro motivo principale per cui diamo una scelta all'utente? E perché vogliamo che l'utente possa interagire? Cioè quali sono le motivazioni di base di tutto questo? So, if you're starting your own project, are you just doing it as a gimmick because it looks kind of cool and then nobody does it? Or are you actually giving an opportunity to meaningfully interact? And there are some examples which I'll come to. Quindi se state lavorando su un vostro progetto personale, la domanda che dovreste porvi è proprio questa, il perché lo state facendo, con quale scopo, solo perché è qualcosa che fanno tutti, è carino, sì, mi voglio divertire, o perché veramente c'è qualcosa di base che io voglio comunicare e che voglio fornire. Because going back to Avaz, as a campaign organization, the 16 million subscribers to Avaz obviously see this as a meaningful interaction because they believe that at the end of them signing a petition there will be change.
Come abbiamo visto invece nel caso di Avaz, dove perché ci siano 16 milioni di utenti vuol dire che evidentemente avvertono l'importanza, che c'è un significato dietro tutto quello che fanno, anche il fatto di poter firmare la petizione, diventano partecipi in qualche modo, sentono di poter fare la differenza, quindi bisogna domandarsi poi la linea di base. So I think, I mean, even though we're talking about films and journalism, I think we really have to look at examples that work. And Avaz works. They've got an audience. And it doesn't matter whether they're film or journalism examples. I think we have to just look at anything across the board where people are successful in their own way of doing things. And then we have to beg, borrow and steal. E quindi è utile effettivamente andare a vedere un po' tutto quello che c'è, che cosa funziona e che cosa no, come abbiamo visto Avaz comunque funziona, e domandarci che cosa può essere più utile sia per quanto riguarda poi il filmato e il giornalismo, però andiamo a vedere un po' tutta la realtà che c'è, non solo nello specifico dei filmati o del giornalismo, e poi guardandoci un po' intorno a 360 gradi si può prendere il meglio un po' da tutto quello che già c'è. Yeah, because the other thing that's really important about Avaz is they are incredibly successful in targeting an audience under 30. Which is what everybody is chasing, every broadcaster, you know, every advertiser. So again, I know I'm speaking a lot about Avaz, but for me that was a really important example. They get the under 30 audience. E quindi è vero che sto stressando molto il Avaz, però credo che sia importante andarlo ad analizzare nello specifico, perché il grande successo di Avaz è quello che riesce a raggiungere i consumatori sotto i 30 anni, che poi è quello che tutti si augurano di riuscire a fare fondamentalmente, e loro in questo sono stati particolarmente bravi e di successo. And if you're looking for funding, if you can demonstrate to the person that you go to that you successfully target the under 30 audience through your topic, through interaction, through whatever, you're much more likely to get funding. E se state cercando appunto sovvenzioni per i vostri progetti, sicuramente se riuscite a dimostrare che siete in grado di raggiungere un pubblico al di sotto dei 30 anni, avete maggiori probabilità di essere poi sostenuti economicamente, di avere una sovvenzione, quindi è importante andare a vedere questi esempi. Why is that the audience that everybody's trying to chase? Because they spend money. Perché questi tipi di consumatori spendono poi i soldi. Sì. Okay, so here's another art example coming up. It is actually one of my favorite. It's a really early project, but I think these guys have been incredibly visionary. This is Prison Valley, and I think one of them is coming to talk to you, which is fantastic. I think they've made one of the best films out there, or webdocs. Adesso vi mostro un altro esempio prodotto da Arte, si chiama Prison Valley, è uno dei primi progetti in realtà realizzati, quindi è uno dei primissimi, però penso effettivamente fatto molto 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 bene. E avremo il produttore di Prison Valley. Yeah, so for me, so far, there is a really important, so this is the other theme of the day, and it is about storytelling and it's about narrative. Because the reason why you have filmmakers and journalists and even editors in the first place, because these are the people who have learned as their craft how to structure a story. E quindi, tornando al tema della giornata, visto che stiamo parlando appunto dell'importanza del storytelling, della narrativa, di come raccontare le nostre storie, è per questo che poi fondamentali rimangono i giornalisti, i produttori, coloro che le storie le scrivono, che sanno comunicare. So that's, hopefully what you're all specialized in, is how to tell a story and make it accessible to people in the most exciting way. E quindi questo in cui vi state specializzando, no? Come raccontare una storia, come raggiungere la gente nel vostro raccontare. But the first three examples that we've actually looked at have very little traditional storytelling. They give the choice to the viewer. There is no beginning, there is no middle, and there is no end. E mentre nei tre esempi che abbiamo visto finora c'è poco storytelling, no? Non c'è l'inizio, non c'è l'intermedio, non c'è la fine, è semplicemente l'utente che si interfaccia e decide come muoversi, ma di storytelling non c'era niente in realtà.
So there's no development and there's no drama. Quindi non c'è lo sviluppo, non c'è il dramma. And if we're thinking back about how to get an audience and how to retain an audience, the question is, how long do you keep somebody on that website if there is no development and no drama? E quindi tornando alla domanda, come facciamo ad attirare l'attenzione dell'utente, come facciamo a tenerlo lì e a mantenerlo, e quanto tempo possiamo effettivamente tenerli là ad osservare il racconto, la storia, come svilupparlo. I progetti di web documentary fondamentalmente decostruiscono la narrativa e quindi ti rendono in qualche modo, ti danno la responsabilità di costruire a partire dal materiale fonte più o meno ben allestito all'interno di una mappa o di un altro settore di contenuti la possibilità di costruire la tua narrativa, però questo di fatto fa sì che tu ci stia poco tempo perché non hai un bravo narratore che ti sta raccontando la storia, perché magari tu non sei il bravo narratore della storia che vuoi ascoltare. So, for me, if you're making an interactive documentary, you face a huge dilemma. You are meant to make it interactive, and you have to give the audience choice, but you also have to try, or at least I would like to try, to stay in control of the narrative to some degree so that it can develop. So how do you balance choice for the person who watches it with staying in control of storytelling? Quindi il dilemma è proprio questo nel momento in cui vogliamo sviluppare un documentario interattivo. Sappiamo che dobbiamo renderlo interattivo, sappiamo che l'utente deve poter avere la sua scelta, però allo stesso tempo io vorrei riuscire a mantenere lo sviluppo della narrativa, della narrazione, del racconto e quindi e restare anche in controllo di tutto questo. Quindi il dramma o il dilemma è come riuscire a combinare le due cose, come dare la possibilità all'utente di scegliere, ma allo stesso tempo di poter sviluppare la narrativa. And that for me is really the fundamental challenge to the creator of webdoc and interactive documentary. E questa è la sfida principale di chi vuole creare appunto un web documentary interattivo. And I mean, we've certainly, for our project, that was one of the questions that we've spent hours and hours talking about and redeveloping it, because if you give the viewer too much choice, it all just goes off, and we felt that in our example we couldn't keep their attention because they would. If we give them too much choice, they didn't understand anymore why they were watching certain things. But if we're being too prescriptive, it's not interactive anymore. Quindi, tornando al nostro progetto, noi abbiamo speso ore e ore e ore parlando proprio di questo, no? Di come volevamo svilupparlo, perché ci si rende conto che se si dà troppa scelta all'utente, si rischia l'utente stesso, il consumatore, finisce per non capire neanche il perché sta guardando quello che sta guardando, cioè si entra nella confusione più totale. Allo stesso tempo non si può essere neanche troppo restrittivi, altrimenti non è più interattivo. Quindi il dilemma era proprio questo, riuscire a mettere insieme le cose in maniera armoniosa. So the example from Prison Valley that I want to show is because they approach the story that they want to tell differently from the past three examples. They give less choice in the sense that there is a clear path through, but they give choice, I mean, we'll see, within the actual project. Quindi quello che voglio mostrarvi adesso con Prison Valley, per metterla in confronto con gli altri tre esempi che vi ho dato, è che in questo caso Prison Valley dà meno scelta effettivamente sotto un certo punto di vista, e quindi il percorso da seguire rimane ben più definito, anche se all'interno di quel percorso ci sono poi le varie scelte da poter effettuare. So we're starting with the trailer halfway through because of time, but basically there is a place in America called Prison Valley where all the high security prisons are, and because there's at least one or two. Anyway, and because of
No, I think it's one. Sorry. So there's a place in America with one important high security prison. And around this prison, a community has developed of prison wardens, hotels for the relatives who are visiting. And this web documentary explores Prison Valley, the community around the prison. Ok, quindi per spiegarvi che cos'è il Prison Valley, è un luogo negli Stati Uniti dove è stato situato in realtà una prigione di massima sicurezza e intorno al carcere sostanzialmente poi nel tempo si è creata una comunità dove vi sono alberghi per i parenti che vengono a trovare i prigionieri o insomma si è creata alberghi, ristoranti, quando si è creata tutta una comunità e quindi questa è Prison Valley. E il trailer inizierà a metà, in quanto per motivi di tempo non partiamo dall'inizio, ma già a metà trailer. So this is 2 minutes into the opening trailer. Quindi siamo già a 2 minuti dall'inizio. We're in some godforsaken place in the middle of Colorado, Canyon City. We've been fantasizing about this tunnel for a long time now. In fact, ever since we read that sentence in some newspaper, Canyon City is the clean version of hell. A county of 36,000 souls, 13 prisons, and a century of stripes. Almost a blueprint for what the future might look like. State-of-the-art prisons, 16% of the population behind bars, and an entire economy where even those on the outside are inside. The first person we met was the manager of the Riviera Hotel in Fremont County, 2 blocks from Canyon City, not far from Florence, Colorado. Everything about this place appealed to us. Its rundown feel, the garish orange, old-time America. There were problems that day at the Riviera. The Wi-Fi wasn't working. The air conditioner had gone crazy. The vacancy sign was flashing, and some lumber was missing. And Alina was already playing cat and mouse with us. My name is Alina Polish. That was American style, and my husband and me came to Florence in 1988, and we bought a small motel in Yerevan, and we are still here. Do you just want to say what happened, that they drove into this prison valley and they go to the motel where you can stay if you're visiting? It's a rundown hotel, and if you're visiting your relatives in the prison, that's where you can stay, and you hear from the woman who runs it. Who runs the hotel. Quindi abbiamo appena sentito la voce di questa donna che gestisce l'albergo in Prison Valley, dove arrivano i parenti che poi vanno a visitare chiaramente i carcerati. E abbiamo visto delle immagini, chiaramente è un luogo, anche la voce dice fondamentalmente un luogo dimenticato da Dio, è quasi un inferno, è un luogo dove anche coloro che vivono all'esterno è come se fossero incarcerati loro stessi, quindi è un ambiente abbastanza tragico. So, I mean, firstly, what makes it different, I think the voiceover in this film is genius. E quindi una delle differenze, per esempio in questo caso, credo che il voice over in questo caso sia geniale. Because the way the story is told, it's the type of voice and the style of speaking that you expect from a detective in a kind of crime story, the kind of guy in a crumpled trench coat that gets beaten up 4 times in the film. That's the style of telling the story. Perché il modo in cui proprio
Si sente il modo in cui viene, lo stile con cui viene raccontato il tutto, proprio anche il tono di voce e quant'altro, dà proprio l'idea, o richiama quell'idea di un detective nel suo soprabito, in un tipico film poliziesco che magari viene anche picchiato più volte ma si rialza e continua nella sua attività, quindi c'è questo entrare già nell'ambientazione del racconto. So when I found that, I sent this around the office and everybody started watching it because they were drawn in, for starters, by the voiceover. E quindi quando l'ho mandato in giro anche per l'ufficio, insomma, tra colleghi, tutti si sono subito appassionati alla cosa, già a partire dal voiceover, da come veniva raccontato il tutto. And that's traditional classic storytelling. Ed è un storytelling tradizionale, classico. It's also got really cool camera work as you run through it. They've obviously, again, spent a lot of money, but it's beautifully shot. And they've got beautiful tracking shots as you go through. E anche le riprese sono fatte splendidamente, effettivamente. Quindi lo stesso modo della regia, le riprese, fatte in modo tradizionale, fatte molto bene. Okay, so now you've come to this hotel. And you're at reception and you're being asked to check in to the hotel. Siamo arrivati in albergo, siamo alla reception e dobbiamo fare la registrazione. So, if we're going back to how to make it interactive, obviously Facebook, Twitter. E ora, se dobbiamo renderlo interattivo, chiaramente abbiamo come al solito Facebook, Twitter. So, as you're checking into the registration card for Prison Valley account, can you actually type something? Because it looks quite cool as well from... Yeah. Ecco lì. Okay, so you check in and I really like the way they use the typeface. E quindi facciamo il check-in in albergo, no? C'è la possibilità di scrivere, mi piace proprio l'interfaccia come è stata proprio tutta sistemata in questo modo, la grafica e quant'altro. You can choose your own password, and the advantage of that is if you only watch 5 minutes of it and you want to come back tomorrow because you're logged in, you can go right to the point where you've left it. E poi si può scegliere la propria password e la cosa bella di questo è che se si rimane sulla pagina solo 5-10 minuti e si vuole tornare il giorno dopo, quando si inserisce la propria password ti riportano esattamente al momento in cui eri uscito sostanzialmente. It's also very good for the filmmakers because they've got your email address and if they make their next film, they can send it to you. Ed è sempre geniale perché poi i filmmaker a quel punto hanno il tuo indirizzo email e possono ritrovarti nel momento in cui fanno qualche altra cosa e vogliono contattarti. But if you're worried about data protection, you don't like it, you can have a guest sign in and just be a visitor. Però se non vuoi scegliere questa strada, puoi essere semplicemente un visitatore, un ospite e quindi non inserire i propri dati personali. So if you've already done it, they say you already have a room, take your keys. Però se hai già fatto il check-in, allora puoi cliccare sull'altra icona dove dice hai già una tua camera, sì, prendi le chiavi. So if you checked in a few days earlier, you go to the place where you left the... E quindi appunto se hai fatto il check-in qualche giorno prima, puoi andare direttamente nella stanza in cui ti trovavi al momento in cui uscivi. Are you actually signed in or do you just want to visit? I just want to go to the next bit. I don't know if I have to check in my email. Actually, just visit then. Is there a sound? How about it? The Riviera's calling card said, hospitality is our business. That sounded like the slogan for the whole county. She told us that we should stick around until the prisoners' families turned up that weekend. And right here at the motel. Brenda was one of them. Little did we know that she'd have such an impact on our trip. We followed Helena's advice and we put down our bags. So again, the camera work is sort of very different. They use a lot of classic documentary stuff. Okay, yeah. Dicevo appunto, proprio la regia in sé per sé è abbastanza classica, insomma, vediamo come viene fatto in maniera tradizionale.
now in your room, that's where you're going to wait for the families of the prisoners to come over the weekend. Ed ecco, adesso siamo in camera, la camera in cui le famiglie appunto rimangono sul weekend per vedere i propri parenti in prigione. So it's a virtual environment, and yeah, I mean, just click on something. Okay, so this is how the people from Prison Valley give their viewers choice. Quindi questo è il modo in cui le persone lì appunto a Prison Valley possono dare la possibilità di interagire, di scegliere, di applicare le varie scelte. So you click on that, you can hear the story of somebody who is a prisoner. Quindi cliccando per esempio qui possiamo sentire la storia di uno dei carcerati. You can look at old newspapers. Si possono vedere i vecchi giornali. To another interactive. Yeah. Oh, maybe. Okay, maybe we're going back to the film. But anyway, you can look out of the window, and then there's another. Yeah. Okay. Just pause it. Just pause. Yeah. You can basically click on the window, and then you see a clip of the owner. I mean, you can play around with it, but... Si può fare molto già all'interno della stanza, si può anche cliccare sulla finestra, si guarda fuori, si hanno vari punti di vista sostanzialmente sul Prison Valley. So for me this is a really interesting example, because these are people who are controlling the narrative, but they're still giving choice. Quindi per me questo è un esempio molto importante, perché si vede come si può controllare la narrazione dando allo stesso tempo la possibilità di scegliere di essere interattivi. And as you continue, you get to meet the prisoners. In fact, I mean, there are some people in the prison who it seems have been imprisoned for their human rights concerns about the way they've been imprisoned. E quindi continuando nella storia c'è la possibilità poi di arrivare a un momento in cui si fa visita ad alcuni dei carcerati, si può sentire la loro storia e di come poi raccontano anche l'aspetto proprio della tutela dei diritti umani all'interno della prigione. And you can actually write to them. Si può anche poi scrivere ai carcerati, c'è la possibilità di scrivere loro. It enables direct communication with the people you see in the documentary. E quindi permette proprio di avere una comunicazione diretta con le persone che si vedono all'interno del documentario. There is a clip where you watch the prison guards at a ceremony. And it's obviously very nationalistic, very American. And at the end of it, the filmmakers ask for your opinion. E c'è anche la possibilità a un certo punto di guardare un filmato dove ci sono le guardie giurate, le guardie del carcere, coinvolte in una cerimonia, chiaramente una cerimonia molto stile americano, molto nazionalistico, eccetera, eccetera, però la possibilità alla fine di commentare e di dare una propria opinione su quanto si è visto. So these guys are offering a lot of choice, and given that I think this is one of the earlier documentaries. Is it 4 or 5 years old? Yeah, this stuff is really advanced in terms of the concept and the thinking. This is what a lot of other people are picking up on now. E se si pensa che questo è stato creato proprio all'inizio, 4-5 anni fa, bisogna dire però che era già avanzato nel modo in cui è stato progettato, perché è qualcosa a cui tanti fanno riferimento oggi nei vari progetti, quindi erano avanti. I think I'm going to show one more example and one more style, and then I think we should have a break, and then I'll come to a different type afterwards. But I don't know, is it clear sort of the fundamental problem about controlling the narrative and giving freedom and interaction? È chiaro il concetto che sto cercando di esprimere, quello di appunto dare di controllare la narrativa, ma allo stesso tempo di dare libertà, no, all'utente di poter interagire, fare le proprie scelte. È chiaro il concetto che sto cercando di comunicare? Yeah, because another... well, was it clear? Everybody's just quiet. Intanto state tutti. Volete dire qualcosa invece di restare così in silenzio? Sì.
Sì. No, questo sistema comunque è mutuato, a parte il discorso filmico dove ci sono carrelli, dolli, una bella fotografia, però quel discorso è mutuato molto dei giochi di ruolo, dei videogiochi di ruolo. Ci sono molti videogiochi in cui si ha questo tipo di interazione, c'è una pista da seguire, però si avverte questa libertà di poter girare. È interessante in effetti come soluzione. Yeah, and what's interesting, I mean, you know, after I give you a break, I will get to newer examples, and I think the more you get to the new examples, the more inspired it is actually by video games. E dopo la pausa vi mostrerò anche questo, effettivamente, vi mostrerò altri esempi particolarmente ispirati da videogiochi. L'intento di creare un service game che non abbia i costi di produzione di un videogioco, abbia dei costi accessibili ai media. Yes. Yeah. No, and I think, I mean, you know, this is meant to be more democratic, but it is incredibly expensive to make this, because you don't just need a filmmaker and a camera and an editor. Suddenly, and again we'll speak about that this afternoon, you need a programmer, you need a designer, you know. So, yeah, more democratic is good, but if you don't have the money to do it. E come abbiamo visto in questo esempio specifico, può essere sì più democratico, più aperto, però allo stesso tempo diventa più costoso, perché non hai, devi avere poi ulteriori altre figure professionali che lavorano sul progetto. Sì, però c'è uno strumento su YouTube che ti permette di fare in una maniera non questa, però. Yeah, and there is more and more out there now. I mean, Mozilla, Popcorn, Ziga, and whatever. I think you have people later. Yeah. Yeah. Oggi come oggi effettivamente ci sono più strumenti. Sì. C'è un mondo che prolifica di strumenti per costruire storie interattive. Infatti, diciamo, noi possiamo fare una scala tra il videogioco, POV, dal videogioco POV fino al tool di YouTube, insomma. Ovviamente, diciamo, fondamentalmente la cosa che stiamo raccontando qui per lo più, però parleremo anche delle cose fatte con i tool che possono anche gestire la persona autonomamente, sono i prodotti che nascono come prodotti editoriali, fatti per essere pubblicati all'interno dei fondamentalmente dei siti di broadcaster oppure di giornali online. We'll get back to that sort of before the end of the day as well, and I'll speak a little bit about funding and how, you know, people might be able to get funding. Ritorneremo su questo argomento soprattutto poi nel pomeriggio, di come cercare sovvenzionamenti e come riuscire, ecco, a produrre in questo senso. But maybe at this point for me the important thing is that the way to get around it is to try and collaborate. Però forse ciò che sto cercando di comunicare in questo momento è che un modo per raggirare un po' l'ostacolo è tramite la collaborazione. I'm really bad at technical stuff, and in some ways I don't aspire to make my own videos. Hopefully I'm really strong editorially, investigative. Visto che io non ho per esempio le competenze tecniche, no, per poter, non rientra tanto nelle mie skills, il mio è più lo storytelling e la narrativa e quant'altro, ecco che diventa importante poter collaborare. But what I do is, for example, you know Mozilla? Mozilla, lo conoscete? Yeah. So Mozilla has the different festivals, and the one in London, the Mozilla Festival, is for 3 days. It costs €50 to go. E per esempio c'è Mozilla organizza vari festival, ce n'è uno per esempio a Londra, ha solo un costo di €50 per potervi partecipare. And for those €50 you get 3 days of workshops where everything that is cutting edge is presented and debated. E con quei €50 si può partecipare per 3 giorni consecutivi a tutta una serie di workshop dove ti vengono date informazioni su tutte le cose più innovative all'avanguardia a disposizione.
So I go, I understand half of it when I'm lucky. E quindi io vado, partecipo, però quando sono fortunata riesco a capire il 50% di quello che mi vengono a comunicare. But I meet the people, I get a sense of what is happening, and I meet the people who know how to do stuff. So I figure I don't have to know how to do everything, but I need to know the people who have to. Però se non altro, anche se non capisco tutto quello che mi insegnano in quei workshop, quantomeno posso interagire con le persone, posso conoscere le persone che invece lavorano nel settore e quindi mi affaccio a questo mondo dove c'è la possibilità poi di entrare in collaborazione. And I think Mozilla is really cool for that because it's really innovative, it's really cheap, it really puts people together, whereas a lot of the other webdoc forums and so on are actually quite expensive to attend and are a little bit elitist. E quindi quello che mi piace di Mozilla è proprio questo suo aspetto più innovativo e economico allo stesso tempo rispetto ad altre circostanze dove diventa più dispendioso. Mozilla ecco, ha questa caratteristica di essere più accessibile e innovativo allo stesso tempo. So just as a last thing before we break, another way of people trying to develop a narrative is to tell a story in episodes. Un altro modo per sviluppare la narrativa è raccontare la storia, per esempio, tramite vari episodi. And what you can do is you can put the episodes out via the internet first and then in the end, because it helps construct a traditional documentary. First and then? First out on the internet, so like let's say each week you get 10 minutes or each day, whichever way you construct it, and then at the end of it the filmmakers can use all their footage to do a full film. A full film in the end. E quindi uno dei sistemi appunto che si può sviluppare è caricare gli episodi uno alla volta, no, su internet per poi avere il filmato nella sua completezza solo alla fine. So and you know the way they call it in English is a webisode instead of an episode on the web. E quindi in inglese lo chiamiamo webisode invece di episodio, webisodio. And my favorite example is a project called Where is Gary? Where is Gary? Quindi uno dei miei progetti preferiti è proprio questo che si intitola Where is Gary? Dove si trova? Dov'è Gary? So these came out of, there are these really cool guys in Belgium. One of them is a film producer, and he was walking around a train station, and this guy came up to him and said, "Oh, I'm really stuck, I need 100 euros to get home, and can you please give me 100 euros, here's my address, and I pay you back, and he is everything, please help me." And this film producer gave him the money. Quindi questa storia interessante si sviluppa in Belgio, dove vediamo c'era questo produttore cinematografico che stava lavorando vicino ad una stazione ferroviaria e gli si avvicina questo signore un po' piangendosi addosso, chiedendogli dei soldi perché non aveva niente, aveva bisogno di 100 euro, se me li puoi dare, dai che poi te li restituisco, ti do il mio indirizzo, e alla fine he gives him the money. Yeah. E alla fine il produttore gli dà questi 100 euro. This is the real story. This is what happened before the film started. E questa è la parte vera, questo è tutto ciò che è accaduto prima che iniziasse il racconto, insomma. Quindi questa è la vera, la base da cui è partito tutto. And of course this guy doesn't get his money back. Ma ovviamente il produttore praticamente non gli vengono restituiti i soldi. Because this guy who says his name is Gary, he just disappeared. Perché questo signore che diceva di chiamarsi Gary è scomparso. Non si è più fatto vedere. So the filmmaker goes on the internet and YouTube and Facebook and he realizes he's not the only one. Lots of people got ripped off by Gary. E quindi il produttore va su internet un po' in cerca di questo tizio e facendo le sue varie ricerche scopre di non essere l'unica persona che era stato raggirato in questo modo, ma scopre sul web che varie persone nel mondo avevano conosciuto Gary. So basically he goes, him with another friend, so they're both filmmakers, they decide they're going to make a film called Where is Gary, in which they start looking for Gary. E quindi lui insieme ad un altro amico, anch'esso insomma un produttore, decidono di creare
questa storia di dov'è Gary e sviluppare questo racconto. So they start contacting people who've also been ripped off by Gary and they start filming everything. E iniziano a contattare persone che sono state raggirate da questo Gary e iniziano a filmare il tutto. And each episode is going out on the internet. E poi caricano ciascun singolo episodio su internet. Over 10 weeks. Nell'arco di 10 settimane. And also at the end of it, which is good, they have a full film. Ed ecco che alla fine, no, del tutto si ha un film completo. But what's great about that? They obviously, they really reach out to people. So from the beginning, it's very interactive. Even the filmmaking itself is interactive because they rely on people coming forward and helping them. E quindi la genialità in tutto questo è il modo in cui riescono a raggiungere le persone, perché fin dall'incipit in realtà l'interazione avviene col fatto che sono le persone stesse o contattano le persone per poter sviluppare la storia o vengono contattate da persone per poterlo sviluppare. So they're creating a community of people interested in this project whilst they're making it. Quindi stanno creando una comunità di persone interessate nel progetto man mano che sviluppano il progetto. Which is really important, and we'll speak about that a bit more this afternoon, because if you make a web documentary, how do you tell people of the final project? È un aspetto importante che poi svilupperemo anche questo pomeriggio, perché se stai creando un web documentary la questione è questa: come fai a raccontare, a coinvolgere le persone, a far sapere che stai sviluppando questo progetto. Because it's not going to be on television, so whilst you're making it, you have to think of ways how to push it out there to the audience. Come fai a comunicare ai consumatori che stai creando questo progetto? Perché chiaramente non lo puoi comunicare in televisione, quindi come fai a far sapere che questo progetto esiste? So, lots more challenges. Now, the actual website for this film, sadly, is down. I've emailed them and I think they haven't paid their domain. Purtroppo non riusciamo a caricare il video perché forse, non lo so, io ho cercato anche di contattarli, ma forse non hanno pagato il dominio, vai a vedere, ma non si riesce purtroppo a visualizzare proprio questo progetto che a me piaceva. I emailed them on Sunday and I was like, come on, I'm going to use your example, put it back up. Ho scritto domenica, ho detto vi prego ricaricatelo perché devo usarvi come esempio in aula. But they told me their clips are on YouTube in the meantime. Ma mi hanno detto che comunque i videoclip sono presenti su YouTube. And this is how the film starts. Ed ecco come inizia il filmato. C'est tombé sur moi. Le scénario parfait. Gary. Il dit qu'il s'appelle Gary, qu'il s'est fait voler son portefeuille, et qu'il a besoin d'argent pour rentrer chez lui en Europe. Un scénario en béton, un vrai pro. Je tombe dans la tête. Mais quand on tape son nom de cœur, c'est facile. Des tas de personnes sont tombées dans son piège, mot pour mot le même scénario, partout en Europe depuis des années. Ce sera plutôt votre cas. Le gars, je l'avais déjà français. Qui est une guerre? Pourquoi mettre autant d'intelligence dans un boulot pareil? Pourquoi donnes-tu chaque fois le même limite? Est-ce que tu joues le jeu? Ok, je serai ton adversaire. Je me donne 10 semaines pour remonter la piste de ce personnage, reconstituer son histoire en allant rencontrer ses victimes, en étudiant les techniques dynamiques. Suivez mon enquête en réel, un documentaire interactif auquel vous pouvez vous-même participer en racontant vos propres expériences dramatiques. So what's interesting about this is it's also got a really cool voiceover. It's very ironic. E quindi anche il voiceover, no? È molto ironico, è un bel modo di comunicare. And I think the reason why this project works so well on many levels is they solved the question of audience interaction early on. They solved the problem of how to interact with an audience, because that's how they make the film. E quindi credo che la genialità in tutto questo sia proprio il fatto che abbiano saputo risolvere come interagire con il pubblico, perché poi è tutto qui. They keep control of the narrative with a really funny commentary. E mantengono il controllo anche della narrativa attraverso questo voiceover molto carino, molto simpatico e divertente. And they've also adjusted to the new reality of the internet by putting out webisodes.
e si sono anche adattati al sistema web e internet caricando i vari episodi uno alla volta. And I think, if I'm not mistaken, they've certainly done this for other projects, maybe for this one. You can become a sponsor. If you believe in the project, you can buy yourself status by donating some money to them. E se non sbaglio l'hanno reso interattivo nel modo in cui uno può sovvenzionare il progetto in qualche modo, quindi si diventa anche sovvenzionatori. But if you compare this, actually that's the clip in a minute that I would like to show. But if you compare this to everything else that we've seen so far, this is really cheap in comparison. Ma se confrontiamo questo con tutto quello che abbiamo visto finora, questo poi in realtà è particolarmente economico. So you have Jean-Baptiste, who is the filmmaker who was cheated. Quindi sia Jean-Baptiste, no, il produttore praticamente, che è stato raggirato. You have a camera person. Hai una telecamera. This was really easy to put on the web, and for me this is a lot more successful than some of the very sophisticated projects. E quindi è stato estremamente facile caricarlo su web, quindi secondo me questo è anche è molto più facile di tutto quello che abbiamo visto finora, estremamente sofisticato da produrre, da realizzare. But that's a question of taste again, and I mean, I don't want to pass judgment. I just think there are so many different things out there, and some things work for some projects. But for me, they are resolving the problem of audience retention. This is something for me where you're quite likely to continue watching. Però mi raccomando, ancora una volta è una questione di gusti personali qui, non prendetelo come se sto mettendo un giudizio che per me personalmente questo è un modo un pochino più facile per entrare in comunicazione e allo stesso tempo è un modo per mantenere, per conservare il pubblico che rimane poi interessato alla storia e si avvince, no? Diventa più avvincente. And then can we go to the clip? Or can you go to the YouTube page back? The YouTube page? The one that gives the different... Yeah, okay. So I'm really going to let you go, but he's found this really so as a filmmaker, you have to set up your film. You have to tell the story what it's properly about. So how is this guy going to introduce the whole thing of what happened to him, how he got ripped off, because obviously that wasn't filmed. Ok, quindi chiaramente come produttore adesso di tutto il progetto, la questione è come vado a raccontare ciò che antecede il dopo, no? Quello che poi vado a sviluppare dopo. Quindi come faccio a raccontare che cosa è successo prima dell'inizio del progetto? Yeah. So, what I would have done, what we all would have probably done is something first person, where Jean-Baptiste says, and this is what happened to me. Quindi forse quello che io avrei fatto, che avremmo fatto un po' tutti noi, è quello di raccontare in prima persona Jean-Baptiste che racconta, dice, mi è successo questo e quest'altro, no? But he's got this really cool idea. He gets his grandmother to tell this story to her friend. E invece, ecco la genialità, fa raccontare la storia di quanto gli è successo a sua nonna. Quindi la nonna di Jean-Baptiste racconta la storia ad una sua amica. So his grandmother is saying, oh, you have no idea, he was so stupid, you can't believe what happened to him. E quindi c'è la nonna che dice all'amica, ma non puoi immaginare, guarda che cosa è successo a mio nipote, è stato così stupido, guarda, adesso ti racconto che cosa gli è successo. So this is cheap, but it's really creative on every level. How they've thought about how they tell the story. E quindi vedete quanto sia economico come progetto, però allo stesso tempo estremamente geniale, no? Di come si riesce a costruire il tutto man mano. I just wanted to show you like 30 seconds of the grandmother. No, 30 secondi della nonna voglio farvi vedere. Okay, but I think it's great.
Anyway, you get the idea. Avete capito, no? L'idea è questa. Okay, let's have a break. Ok, facciamo una pausa.